Sarà intitolato al poeta Francesco Valletta, deceduto il 23 gennaio 2003, lo slargo della chiesa parrocchiale Sant'Antonio situata a Serroni di Battipaglia. E' quanto disposto dalla giunta municipale, che con apposita delibera ha ripreso l'iter avviato nel 2010, quando si stabilì di procedere con l'intitolazione di nuove strade e piazze. Un provvedimento al quale non si diede seguito. La proposta infatti non venne inviata né al prefetto né sottoposta alla commissione toponomastica. Di qui la decisione dell'esecutivo di riavviare la pratica di intitolazione.